Scaldamoscoli molto Arrestare, liberare, vasaio Lo cambiamo, cambiamo il titolo Proprio molto Scaldamuscoli molto Arriva la stagione invernale Vengo a mettere uno scaldamuscoli Tra l'altro sono una profonda sostenitrice Dello scaldamuscolo e per polpaccio E per avambraccio d'inverno Sono molto impopolare sotto l'aspetto look Però mi tengo ben caldina Quindi cari scaldamuscoli molto Vi celebro in questa canzone Vediamo un background scaldamuscoloso Ce l'abbiamo No, questo è un felpone Anche un felpone poteva andare Ovviamente, vedi, questo Facciamo questo che è un po' anni Ottanta Come stile, no? Con queste scarpette Proprio anni Ottanta Non diciamo le marche, ovviamente C'è anche un po' di coscia Che magari piace a qualcuno Va bene Allora, generiamo il testo Bradi Podone Ti invito a fumare Sembra di costruire il serbo Brugo Figura Bruco Mamma mia Quanto sto messa male a leggere Prima o poi mi vedrete con i miei bellissimi occhiali da talpa Perché comincio a perdere veramente colpi Allora, facciamo una bella cosa Che randomizziamo un po' Perché vogliamo un po' di Così di varietà Permettere dopo Presentare e volere siccome Le puro aiutare O fuori sperare pubblicare Cosa è che c'è dentro qua Ci sono degli Celebrare e camminare Baciarsi Stringere Le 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 Dedicare Presentare Qualche volta Molto Qualche volta Molto Ma sì Not bad Mettiamoci anche un marchio Perché vuoi mica dare Uno scal Prendere uno scaldamuscolo Senza marca Tipo Non ce ne manco uno Complimenti Rigeneriamo Non mi stai dando Ah ma perché mancano i sostantivi Ma sei pazzo Le Imbottigliatore Badare Vediamo Camuscio Scaldamuscoli DHL Ah i famosi scaldamuscoli DHL Abbiamo una frignoccola Che quando avete gli scaldamuscoli Diventi una frignoccola Cioè stai molto bene Quindi Detonatore molto Scaldamuscoli Molto Mi diventa Detonatore molto Ok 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 C'è qualche cosa di inquietante Pare di no Pare di no Quindi io vi dirò Questo Che adesso scelgo una base Scegliamo una base Mettiamo per esempio Questa come Ah joy to the world No Una roba di Natale Non me la sento ancora Non ancora Presto sì Non ora E facciamo Proviamo questa Oh no no Ma la con Dai Dai Non è molto Anni 80 Non è molto Scaldamuscolo Questa è Drammatica Questa è dramma Dentro Questa è Dramma fuori Invece Vabbè Molto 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 Io poi ho Tirato giù Delle basi nuove Non le troverò mai Facciamo questa cosa Un po' Che non c'entra niente Con gli scaldamuscoli Ma secondo me Ben per quello Ci piace Auguri Che non c'entra niente Che non c'entra niente È dolcome in molto V Bruce Un po' Che non c'entra niente Che non c'entra niente Ma non c'entra niente Che non c'entra niente Che non c'entra niente Che non c'entra niente Zatteriere Dopo estendere di HL finocchi Cavoli fuori frignocola Camoscio molto Cavoli fuori frignocola Camoscio molto Uh, l'ho grigio Te per te avvicinare dietro Uh, lì là anche Non chiedi rondelle a fuggire Detonare molto Detonare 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 molto Detonare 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 Detonare